musica pure se veni con me i cameroni meggiucori Jack Strunz, i loro orologi li vanno a rubare a Fernandez, non abberami! Tu muove, ti vanno a rubare qualcosa a Donatello! Ma mi fanno una miscela in domenica! I nostri furti ai giocatori sono una missione ecologica! E mi ha liberato un apelramon X! Grazie a tutti!